No! No gli hologrammi! Basta, basta! Sì, tipo alieni! Trevis! Ciao! Dov'è? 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 No, ragà! Il pianeta! No, no! No! Oh, che è? Che è? Che è? Oh, gli acco finalmente! No, ragà! Se distruggono parco, io giuro schianto, eh! Se non gli fermo, guarda quello che fa lui! Oddio! È un robot! Ragà, è un robot! Ragà, è un robot! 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 Dove sta? Oh, ciao il pianeta di Trevis! Cioè, io sono davanti alla Nike di Trevis! Ciao, Trevis! No! No! Eh... Oh, il pianeta è vero! No! No, no! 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 Che figata è? No! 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 Raga! Usciamo tutti chi ma multicolore! Avete visto? Raga! È epico sto evento! È epico! Basta! È epico! È epico! No! è appunto oh what no vabbè guardate c'è no no pet io tanto sì c'è io sto guardando in faccia praticamente è vero oh che figata è no c'è guardate troppo bello oddio il ama il ama raga avete visto il ama vai l ama è lì è lì è lì è lì no figata assurda troppo figo troppo figo cavolo oh my god cosa è successo oh cosa che figata verso l'infinito e altre che è quella bolla no che è marte quello no sì è marte guardate il season vecchio ci fa rivedere è punto oddio oddio raga chi mi viene addosso che è questo no il dj oh il dj è anch'io rica sì anch'io ti vedo sei di fianco a me no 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 che fa no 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 oh che è cos'è nulla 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 no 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 Grazie a tutti.